gli acquazzoni prepotenti e gioiosi di novembre. Queste secchiate d'acqua che precipitano dall'alto dei cieli mi mettono allegria. Si accompagnano a una nebbiolina diffusa che colma lo spazio del giardino, trasformandolo in una sorta di grembo opalescente. Le forme risaltano con incremento di presenza. La luce acquista una qualità di illuminazione come da interni. Noto un tralcio di convolvoli rosa sbocciati nell'orto coi tepori di San Martino. Inumidito dal vapore acqueo, il colorito prende vigore e risalta. Al margine estremo del bosco, laddove la pioggia che dilava impetuosa dal monte si raccoglie nei fossati di delimitazione dei campi, macchia esuberante Fox Terrier, che come tutti i cagnolini ha una visione animista del mondo, cerca di afferrare l'acqua coi denti e impadronirsene quasi si trattasse di una biscia a cui dare la caccia. Sempre impazzita, percorre al galoppo il fossato, insegue gli zampilli, balza controcorrente per poi sfrecciare a valle. Simile ad Astemia baccante, celebra con danze e piroette l'improvvisa animazione che trasforma il suo regno normalmente asciutto e tranquillo in una festa di rumori, di scrosci, di liquidi schiaffi e gorgoglianti ruscelli, una baraonda di sensazioni travolgenti. Mentre Giulio mi ripara col grande ombrello verde da pastore, respiro e osservo, assaporo la gioia delle forme che la bruma leggera, anziché velare, svela più nitide. Il rosso acceso delle bacche, il disegno di certe chiazze violacee sulle foglioline tondeggianti dell'albero della nebbia. Il loro giallo, ancora in parte verdognolo, inciso da tratti bruni che paiono usciti dal pennello intinto nell'inchiostro di china di un calligrafo.